salutato Davide Meneghello alla console, Carlo Dalla Valle alle immagini e ovviamente qua vicino a me Sua Maestà His Majesty Paolo Virdi. Ciao Paul. Ciao, buonasera a tutti. Vantaggio che porta una squadra molto giovane. Occhio intanto extra pass dove conoscono le piste, conoscono gli avversari. Attenzione, Cirino, la palla sulla riga. È partito anche bene rispetto alla partita di Breganzi. Occhio a Tessarolo, viene giù Riccardo Tessarolo. Qui c'è tutta la complicità di Pozzato perché la palla sul suo palo mentre si sta spostando arriva il gol, se non sbaglio, numero 4 in stagione di Enrique Tessarolo. Tessarolo fa sportellate con Nahuel Calvo, sempre il 2 di San Juan. Si è divorato un'occasione colossale. Andrea piazza per Tessarolo in avanti, trova la pallina giusta, Tex alza e se n'è stato di Serie 2 e il fisico era insomma un incrocio di Pozzo, gran giocata, poi Perdula insidioso, qua Cirino sradica la pallina dalla stecca di Pozzo, si va di là 2 contro 2, Cirino! Matti Cirino! Il 2-0 del Seregno conclude e va a segnare Mattias Cirino, il 44. si vede Da un anticipo della difesa, occhio perché 2 contro 1, piazza Cirino, piazza Cirino, piazza, poi la palla lì si salva, la grande, la porta è vuota, Pozzato 2 volte, doppio. Le sue certezze, chiamasi Franco Giuliani, pallina che resta lì con il gol di Nahuel Calvo che attenzione però il signor Dauli dice è successo qualcosa, però non c'è, quindi la rimessa solo sì. proteste, quindi avanti Cirino e Franco Giuliani, alla meglio il 44 ospiti e ancora avanti Cirino, Matti Cirino, aspetta il tempo di gioco, la pallina viene trascinata in rete da Marco Tremolava che festeggia con tutti i suoi compagni. Una giocata, Luca Tremolada di giustezza. Sembrava che gol di Andrea Dalla Valle, proprio ha smashato con un passaggio alla velocità della luce da parte di Franco Giuliani, bravissimo Andrea Dalla Valle. Qui diretto 10 su 22. Paramone monumentale. Non ci sono le percentuali delle parate dei portieri, ma Di Mole è vicino al 100% e ha anche un po' di fortuna qui perché prende il palo per Tremolada. Occhio Cirino che lo vede, Luca Tremolada è solo, traversa e la palla che torna. Stecca fallo bruttissimo e sarà blu. Sì. Al 4-1 e sarà un blu per anche di più, solo il 50. Attenzione, gancio e controgancio, bravissimo Carlo, è stato il portiere titolare di Montecchino 2 proprio l'anno scorso poi. Ha navigato la pista, ma Calvo è più bravo, se ne va dall'altra parte, qua c'è il rigore tutta la vita. Si aspetta solo il fischio di Davoli. L'ha messa fuori, Franco Giuliani, eccolo lì, prende Tremolada su una coscia, non ha sentito niente, però allora resta a terra e c'è un attimo se sarà una piacevole sorpresa per Seregno, gancio contro gancio al tessiato, Franco Giuliani muove la pallina, in avanti Franco Giuliani, Franco è il 5, Giuliani mette il punto del 2 per Montecchio, quindi si fa sotto, sente il fiato sul collo Seregno. Piazza la può chiudere il Seregno, Cirino, Sanson con una parata spettacolare, in tuffo, in tasco, a porta partita qua, Dimone sul secondo palo, cosa ha preso Dimone? Attenzione ancora, la porta è spostata, arriva il gol del Montecchio, un macigno, l'uomo secondo me nella mezzaluna e la porta spostata. Pozzo che controlla, finisce 3-3, la salvezza del Seregno non arriverà questa sera e nonostante i 24 punti in classifica il Seregno non è ancora salvo, è pazzesco, è pazzesco. Continua